Ricorditi, lettor, se mai nell'alpe ti colse nebbia, per la qual vedessi non altrimenti che per la pelle talpe, come, quando i vapori umidi e spessi a diradar cominciansi, la spera del sol debilmente entra per essi, e fia la tua immagine leggera, ingiugnere a veder com'io rividi lo sole in pria che già nel corcare era. Sì pareggiando i miei copassi fidi del mio maestro, uscì fuori di tal nube, ai raggi morti già nei bassi lidi. O immaginativa che ne rube talvolta si di fuor, com' non s'accorge, perché d'intorno suoni mille tube, chi muove te se il senso non ti porge? Moveti lume, che nel ciel si informa, per sé o per voler, che giù lo scorge. Della impiezza di lei che mutò forma, nell'uccelca cantar più si diletta, nell'immagine mi parve l'orma, e qui fu la mia mente si ristretta, dentro da sé, che di fuor non venia, cosa che fosse allora da lei ricetta. Poi piove dentro all'alta fantasia un crucifisso dispettoso e ferro nella sua vista, e cotà si morìa. Intorno ad esso era il grande assuero, ester sua sposa e il giusto mardoceo, che fu al dir e al far così intero. E come questa immagine rompeo, e sé per sé stessa guisa d'una bulla cui manca l'acqua sotto quasi feo, surse in mia visione una fanciulla, piangendo forte, e dicea O regina, per chi erai voluto esser nulla? Ancisa t'hai non per perder la vinia, ormai perduta, io sono essa che lutto, madre alla tua pria, caltra al tuo irruina. Come si infrange il sonno, ove di butto, nova luce percuote il viso chiuso, che fratto guizza pria che muoia tutto. Così l'immaginar mio cadde giuso, tosto che il lume il volto mi percosse, maggiore assai che percuè il nostro uso. Io mi volgea per vedere ovvio fosse, quando una voce disse Qui si monta, che da ogni altro intento mi rimosse, e fece la mia voglia tanto pronta di riguardar chi era che parlava, che mai non posa se non si raffronta. Ma come al sol, che al nostra vista grava, e per soverchio sua figura vela, così la mia virtù qui vi mancava. Questo è divino spirito, che nella via d'Airsù ne drizza senza prego, e col suo lume se medesimo cela. Si fa con noi come l'uomo si fa sego, che, qual aspetta prego e l'uomo vede, malignamente già si mette al nego. Ora accordiamo a tanto invito il piede, procacciando i salir, pria che si abbui, che poi non si poria se il dino non riede. Così disse il mio duca, e io con lui volgemmi i nostri passi ad una scala, e tosto che io al primo grado fui, sentimi presso quasi un muover d'ala, e ventarmi nel viso, e dir, beati pacifici, che son sanzira mala. Già erano sovra noi tanto levati gli ultimi raggi, che la notte segue, che le stelle apparivano da più lati. Oh virtù mia, perché si ti dilegue? Fra me stesso dicea, che mi sentia la possa delle gambe posta in triegue. Noi eravamo dove più non saliva la scala su, ed eravamo affissi, pur come nave che alla piaggia arriva. E io attesi un poco, se io dissi alcuna cosa del nuovo girone, poi mi volsi al maestro mio e dissi, Dolce mio padre, di quale offensione si purga qui nel giro dove semo? Se i piemi stanno, non stai a tuo sermone. Ed egli a me, l'amor del bene, scemo del suo dover, qui ritta si ristora, qui si ribatte il martardato remo. Ma perché più aperto intendi ancora, volgi la mente a me e prenderei alcun buon frutto di nostra dimora. Ne creatore, ne creatura mai, cominciò l'el, figliuol fu senza amore, o naturale o d'animo, e tu il sai. Lo naturale è, sempre senza errore, ma l'altro può terrare per male obietto, o per troppo o per poco di vigore. Mentre che egli è nel primo ben diretto, e che ne secondi se stesso misura, essere non può cagion di mal diletto. Ma quando al mal si torce, con più cura o con men, che non dè e corre nel bene, contro al fattore, adovra sua fattura. Quinci comprender puoi, che esser convene, amor sementa in voi, d'ogni virtute, e d'ogni operazione che merta pene. Or perché mai non può della salute, amor del suo subietto, volger viso, dall'odio proprio son le cose tutte. E perché intender non si può diviso, e per sé stante, alcuno esser dal primo da quello odiare, ne ha effetto e deciso. Resta, se dividendo bene stimo, che il mal che s'ama è del prossimo, ed esso amor nasce in tre modi in vostro limo. E per chi esser per suo vicin soppresso, spera eccellenza, e sol per questo brama, che sia di sua grandezza in basso messo. E chi, poter grazie a onore e fama, teme di perdere perché altri sormonti, onde s'attrista sì che il contrario ama. Ed è chi, per ingiuria, parca onti, sì che si fa della vendetta ghiotto, e tal convien che il male altrui impronti. Questo triforme amor, qua giù di sotto si piange, or vo che tu dell'altro intende, che corre al ben con ordine corrotto. Ciascun confusamente un bene apprende, nel qualsichetti l'animo e disira, per quel di junior lui ciascuno contende. Se lento amore a lui vedervi tira, o a lui acquistar questa cornice, dopo giusto penter ve ne martira. Altro bene, che non fa l'uon felice, non è felicità, non è la buona essenza ad ogni ben frutto e radice. L'amor che adesso troppo s'abbandona, di sovra noi si piange per tre cerchi, ma come tripartito si ragiona. Tacciolo a ciò che tu per te ne cerchi. Fine, canto diciottesimo Canto diciottesimo Posto avea, fino al suo ragionamento, l'alto dottore, e attento guardava nella mia vista, si operea contento. E io, cui nova seta ancora frugava, di forta cea e dentro di cea. Forse lo troppo di mandar chio fo li grava, ma quel padre verace che s'accorse del timido voler che non sapriva, Parlando di parlar a dirmi i porse On Dio Maestro, il mio veder sa viva, si nel tuo lume che io discerno chiaro, quanto la tua ragion parta o descriva. Però ti priego, dolce padre caro, che mi dimostri amore, a cui reduci ogni buon operar e il suo contrario. Drizza disse Che se l'amore è di fuori a noi offerto e l'anima non va con altro piede, se è dritta o torta non v'è suo merto. Ed egli a me, quanto ragion qui vede, dirti possio da indi in lat' aspetta pura Beatrice che è opera di fede. Ogni forma sostanziale, che setta è da matera ed è con lei unita, specifica vertute ha in sé colletta, la qual senza operare non è sentita, né si dimostra mai che per effetto, come perver di fronde in pianta vita. Però la onde vegna lo intelletto delle prime notizie, omo non sape, ed è primi appetibili l'affetto, che sono in voi sì, come studio in ape, di farlo mele, e questo a prima voglia merto di lode o di biasmo non cape. Or perché a questa ogni altra si raccolga in nata ve la virtù che consiglia e dell'assenso di tener la soglia. Questo è il principio, la onde si piglia, ragion di meritare in voi secondo che buoi e rei amori accoglie viglia. Color che ragionando andaro al fondo s'accorser d'essa innata libertate, però moralità lasciaro al mondo. Onde poni anche di necessitate e surga ogni amor che dentro a voi s'accende, di ritenerlo è in voi lo potestate. La nobil virtù Beatrice intende, per lo slibero arbitrio, e però guarda che l'abbia in mente, sa parlarte e imprende. La luna, quasi a mezzanotte tarda, facea le stelle a noi parer più rade, fatta come un secchion che tutto arda. E correa contro il cielo che quelle strade che il sole infiamma, allor che qual da Roma, tra sardi e corsi, vede quanto accade. E quell'ombra gentil per cui si noma, Pietola, che villa mantoana del mio carcar disposta avea la Soma, perché io che la ragione, aperta e piana, sovra le mie questioni avea ricolta, stava com che sonnolento vana. Ma questa sonnolenza mi fu tolta subitamente da gente che dopo le nostre spalle a noi era già volta. E quale smeno già vide e asopo lungo di sedinotte furie calca, purché Teban di Bacco avesse ruopo, cotal per quel giro un suo passo falca, per quel chiovidi di color venendo, cui buon volere e giusto amor cavalca. Tosto fur sovra noi, perché correndo si muovea tutta quella turba magna, e due dinanzi ingredavano piangendo. Maria corse con fretta in la montagna, e Cesare pensò giocare in l'erda, punse in Marsiglia e poi corse in Ispagna. Ratto, ratto, che il tempo non si perda per poco amor, gridavano gli altri appresso, che studio di ben far grazia rinverda. O gente in cui fervore aguto adesso ricompie forse negligenza indugio, da voi per tiepidezza in ben far messo. Questi che vive, e certo io, non vi bugio, vuole andare su, purché il sol ne riluca, però ne dite onde presso il pertugio. Parole furon queste del mio duca, e un di quelli spiriti disse, vieni direttro a noi, e troverai la buca. Noi si andi voglia muoverci si pieni, che restar non potem, però perdona se villania nostra e giustizia tieni. Io fui abate in Sanzena a Verona, sotto l'imperio del buon Barbarossa, di cui dolenta ancora Milano ragiona. E tal che ha già l'umpie dentro la fossa, che tosto piangerà quel monastero, e tristofia ad aver avuto possa, perché suo figlio, mal del corpo intero e della mente peggio, e quel che mal nacque, ha posto in luogo del suo pastor vero. Io non so se più disse o se si tacque, tant'era già di là da noi trascorso, ma questo intesi e ritenermi piacque. E quei che mera ad ogni uopo soccorso disse, volgiti qua, vedi ne due venire dando all'accidia di morso. Direttro a tutti dicean, prima fu morta la gente a cui il mar saperse, che vedesse Jordan la re dei sue, e quella che la fanno non sofferse, fino a là col figlio d'Anchise, e se stessa vita gloria offerse. Poi quando fuor da noi tanto divise, quell'ombre che veder più non potersi, nuovo pensiero dentro a me si mise, del qual più altri nacquero diversi, tanto d'uno in altro vaneggiai, che gli occhi per vaghezza ricopersi, e il pensamento in sogno trasmutai. Fine. Canto Diciottesimo Canto Diciannovesimo Nell'ora che non può il calor diurno, intepidar più il freddo della luna, vinto da terra e talor da Saturno, quando i giomanti, lor maggior fortuna, veggiano in oriente, in ansia l'alba, surger per via che poco le sta bruna, mi venne in sogno una femmina balba, negli occhi guerce e sovra i piedi storta, con le mammonche e di colore scialba. Io l'ammirava, e come il sol conforta le fredde membra che la notte aggrava, così lo sguardo mio le facea scorta. La lingua e poscia tutta la drizzava, in poco d'ora, e lo smarrito volto, come amor vuol, così le colorava. Poiché ella ve al parlar così disciolto, cominciava a cantarsi che con pena da lei avrei mio intento rivolto. Io son cantava, io son dolce serena, che marinai in mezzo mar di smago, tanto son di piacere a sentir piena. Io volsi udisse del suo cammin vago, al canto mio, e qual me cos'ausa, rado, sem parte, si tutto l'appago. Ancora non era sua bocca richiusa, quando una donna apparve santa e presta, lunghe sommè per far colei confusa. O Virgilio, Virgilio, chi è questa? Fieramente dicea, ed elvenia, con gli occhi fitti pur in quella onesta. L'altra prendea e dinanzi la pria, fendendo i drappi, e mostravami il ventre. Quel mi svegliò col puzzo che n'uscia. Io mossi gli occhi, il buon maestro. Al mentre voci t'omesse, dicea, sorge e vieni, trovian l'aperta per la qual tu entri. Su mi levai, tutti erano già pieni dell'alto di Giron del Sacro Monte, e andavano col solnovo alle reni. Seguendo lui, portava la mia fronte come colui che l'ha di pensier carca, che fa di sé un mezzo arco di ponte. Quando io udì, venite, qui si varca, parlare in modo soave e benigno, qual non si sente in questa mortal marca. Con l'ali aperti che parean di cigno, volseci in su colui che si parlonne tra due pareti del duro macigno. Mosse le penne poi e ventilonne, qui lugent affermando esser beati, che avranno di consolar l'anime donne. Che hai che pur in ver la terra guati? La guida mia incominciò a dirmi, poco a me in due dall'angel son montati. E io, con tanta sospension, fa irmi in novella, vision che a sé mi piega, sicch'io non posso dal pensar partirmi. Vedesti, disse quell'antica strega, che sola sovra noi o mai si piagne, vedesti come l'uom da lei si slega. Bastiti e batti a terra le calcagne, gli occhi rivolgi al logoro che gira, lo regge eterno con le rote magne. Qual è il falcone che prima a pie si mira, indi si volge al grido e si protende, per lo disio del passo che l'ha il tira? Tal mi feci io, e tal, quando si fende la roccia per dar via a chi va suso, non dai in fin dove il cerchiar si prende. Com'io nel quinto giro fui dischiuso, vidi gente per esso che piangea, giacendo a terra tutta volta ingiuso. Ad esit, pavimento, anima mea, sentì a dir loro con si alti sospiri che la parola appena si intendea. O eletti di Dio li cui soffriri giustizia e speranza famenduri, drizzate noi verso gli alti saliri. Se voi venite dal giacer sicuri e volete trovarla via piuttosto, le vostre destre sien sempre di fuori. Così prego il poeta, e si risposto poco dinanzi a noi ne fu, perché io nel parlare avvisai l'altro nascosto. E volsi gli occhi, agli occhi al signor mio, ondelli mi assentì con lieto cenno ciò che chiedea la vista del disio. Poi che io potei di me fare a mio senno, trassimi sovra quella creatura, le cui parole prie a notarmi fenno, dicendo, Spirto in cui piange al matura, quel sanza al quale a Dio tornare non possi. Sosta un poco per me, tua maggior cura. Chi fosti e perché, volti avete i dossi, assumi di, e se vuo che io ti impetri, cosa di là onde io vivendo mossi. Ed egli a me. Perché i nostri direttri rivolga il cielo a sé saprai, ma prima, Shasquodego fui successor Petri. Intra si estri e chiaveri, sadima una fiumana bella, e del suo nome lo titolo del mio sangue fa sua cima. Un mese e poco più prova io come pesa il gran manto a chi dà il fango e il guarda, che più ma sembran tutte le altre some. La mia conversione, o me, fu tarda, ma come fatto fui roman pastore, così scopersi la vita bugiarda. Vidi che lì non sacquetava il core, né più salir potiesi in quella vita, er che di questa in me s'accesa amore. Fino a quel punto, misera e partita, da Dio anima fui, del tutto avara, or come vedi, qui ne son punita. Quel che avarizia fa, qui si dichiara, in purgazione dell'anime converse, nulla pena il monte, a più amara. Sì come l'occhio nostro non sa dersi in alto, fisso alle cose terrene, così giustizia qui a terra il merse. Come avarizia spense a ciascun bene, lo nostro amore, onde operar perdesi, così giustizia qui stretti ne tene, né piedi e nelle mani legate e presi. E quanto fia piacer del giusto, sire, tanto staremo immobili e distesi. Io m'era inginocchiato e volea dire, ma com'io cominciai, del s'accorse, solo ascoltando del mio reverire. Qualca John disse, in giù così ti torse? E io a lui. Per vostra dignità e mia coscienza dritto mi rimorse. Drizza le gambe e levati su, frate, rispose. Non è rar, conservo suono teco e con gli altri ad una podestate. Se mai quel santo evangelico suono che dice neque nubent intendesti, ben puoi vedere perché io così ragiono. Vatteno mai, non vo' che più t'arresti, che la tua stanza mio pianger disagia, col qual maturo ciò che tu dicesti. Nepote ho io di là, canome alagia, buono da sé, pur che la nostra casa non faccia lei per sempre malvagia, e questa sola di là me rimasa. Fine, canto diciannovesimo Canto ventesimo Contra miglior voler, mal pugna, onde contra il piacer mio per piacerli, trassi dell'acqua non sazia la spugna. Mossimi e il duca mio si mosse per gli luoghi spediti por lungo la roccia, come si va per muro stretto a merli, che la gente che fondea, goccia a goccia, per gli occhi il mal che tutto il mondo occupa, dall'altra parte in fortroppo s'approccia. Maledetta si è tu, antica lupa, che più che tutte le altre bestie hai preda, per la tua fame sanza fina cupa, o c'è il nel cui girar parche si creda le condizioni di qua giù trasmutarsi, quando verrà per cui questa disceda? Noi andavano con passi lenti e scarsi, e io attento all'ombre, chi sentia pietosamente piangere e lagnarsi, e per ventura udì, dolce Maria, di inanzi a noi chiamar così nel pianto, come fa donna che in parturir sia, e seguitar. Povera fosti tanto, quanto a vedersi può per quell'ospizio, dove sponesti il tuo portato santo. Seguentemente intesi, O buon Fabrizio, con povertà volesti anzi virtute, che gran ricchezza posseder convizio! Queste parole mi erano sì piaciute, che io mi trassi oltre per aver contezza di quello spirito, onde pareano venute. Esso parlava ancor della larghezza, che fece Nicolò alle pulcelle, per condurre ad onor lor giovinezza. O anima che tanto ben favelle, dimmi chi fosti, dissi, e perché sola tu queste degne lode rinovelle. Non fia senza mercè la tua parola, se io ritorno a compierlo cammin corto di quella vita che al termine vola. Ed elli, io ti dirò, non per conforto chi attenda di lama, perché tanta grazia in te luce prima che si è morto. Io fui radice della mala pianta, che la terra cristiana tutta aduggia, sì che buon frutto rado se ne schianta. Ma se do agio lilla guanto e bruggia, potesser tosto ne saria vendetta, e io laccheggio a lui che tutto giuggia. Chiamato fu di là Ugo Ciappetta, di me sono nati Filippi e Luigi, per cui novellamente è Franciaretta. Figliuol fu io d'un becchiaio di Parigi, quando li reggi antichi venner meno, tutti fuor che renduto in panni bigi. Trovami stretto nelle mani il freno del governo del regno, e tanta possa di nuovo acquisto, e sì da amici pieno. «Ca la corona vedova promossa, la testa di mio figlio fu, dal qual cominciar di costoro le sacrate ossa». Mentre che la grande dota provenzale al sangue mio non tolse la vergogna, poco valea, ma pur non facea male. Lì cominciò con forza e con menzogna la sua rapina, e poscia per ammenda, ponti e normandia, prese e guascogna. Carlo venne in Italia per ammenda vittima ne fe di curradino, e poi ripinse al celto maso per ammenda. «Tempo veggio, non molto dopo Ancoi, che traggia un altro Carlo fuori di Francia, per far conoscere meglio esse e i suoi. Senza armene esce, e solo con la lancia, con la qual giostrò Giuda, e quella ponta, sic a Fiorenza fa scoppiare la pancia. Quindi non terra, ma peccato e onta guadagnerà per sé tanto più grave, quanto più lieve simil danno conta. L'altro che già uscì preso di nave, veggio vendere sua figlia e patteggiarne, come fanno i corsardi e l'altere schiave. O avarizia, che puoi tu più farne, poscia cal mio sangue a te si tratto, che non si cura della propria carne. Perché me impaia il mal futuro e il fatto veggio in alagna, entrare lo fiordaliso e nel vicario su cui ristò esser catto? Veggio un'altra volta esser deriso, veggio rinovellar l'aceto e il fiele, e tra vivi ladroni esser anciso. Veggio il nuovo Pilato, sì crudele, che ciò non il sazia, ma senza decreto portarne il tempio le cupide vele. O signor mio, quando sarò io lieto a veder la vendetta che nascosa fa dolce l'ira tuo nel tuo secreto? Ciò che io dicea di quell'unica sposa dello Spirito Santo e che ti fece verso me volgere per alcuna chiosa, tanto è risposto a tutte nostre prece quanto il di dura, ma come il sol sannotta, contrario suon prendemo in quella vece. Noi repetiam pigmalion all'otta, cui traditore, ladro e paricida fece la voglia sua dell'oro ghiotta, e la misera della vara umida, che seguia la sua dimanda gorda, per la qual sempre convien che si rida. Del folle a can ciascun poi si ricorda come furono le spoglie sì che l'ira di Iosue, cui par cancorlo morda. Indi accusiam col marito saffiera, lo diamo i calci che ebbe l'iodoro, e in infamia tutto il monte gira. Polinestor cancise, polidoro, ultimamente ci si grida, crasso, dilci, che il sai di che sapore è l'oro? Talor parla l'uno è alto e l'altro basso, secondo l'affezion che a dirci sprona, ora maggiore e ora minor passo. Però al ben che il dici si ragiona, di anzi non era io sol, ma qui da presso non alzava la voce altra persona. Noi eravamo partiti già da esso, e brigavamo di soverchiare la strada, tanto quanto al poder ne era permesso. Quando io sentì, come cosa che cada, tremarlo monte, onde mi prese un gelo, qual prender suol colui che a morte vada. Certo non si scoteo si forte d'elo, pria che la tona in lei facesse il nido, a partuirgli due occhi del cielo. Poi cominciò da tutte le parti un grido, tal che il maestro in verso me si feo, dicendo, Non dubbiar mentre io ti guido. Gloria in excelsis tutti, Deo, dicean, per quel ch'io da vicin compresi, onde intenderlo grido si poteo. Noi stavamo immobili e sospesi, come i pastor che primo dir quel canto finché il tremar cessò, ed è il compiesi. Poi ripigliamo nostro cammin santo, guardando l'ombre che giacevano per terra, tornate già in sull'usato pianto. Nulla ignoranza, mai con tanta guerra, mi fe desideroso di sapere se la memoria mia in ciò non erra. Quanta parea mi allor, pensando avere, né per la fretta di dimandare eroso, né per me l'ipotea cosa vedere. Così mandava timido e pensoso. Fine Canto Ventesimo Canto ventunesimo A sete natural che mai non sazia, se non con l'acqua onde la femminetta samaritana, domandò la grazia. Mi travagliava e pungeami la fretta per la impacciata via dietro al mio duca, e condoleami alla giusta vendetta. Ed è così, come ne scrive Luca, che Cristo apparve a due che erano in via, già surto fuori della sepulcra buca. Ci apparve un'ombra, e dietro a noi venia dal pie guardando la turba che giace, né ci addemmo di lei si parlò pria, dicendo O fratti miei, Dio vi dè a pace. Noi ci volgemmo subiti, e Virgilio rende lì il cenno che a ciò si conface. Poi cominciò Nel beato concilio ti ponga in pace la verace corte, che me rilega nell'eterno esilio. Come, dissegli, a parte andavan forte, se voi siete ombre che Dio su non degni, chi va per la sua scala tanto scorte? È il dottor mio. Se tu riguardi a segni che questi porta, e che l'angel profila, ben vedrai che coi buon convien che i regni. Ma perché lei, che di Enot e fila, non gli avea tratta ancora la conocchia, che Cloto impone a ciascun e compila? L'anima sua, che è tua, e mia serocchia, venendo su non poteva venir sola, però che al nostro modo non addocchia. Ondio fui tratto fuor dell'ampia gola, d'inferno per mostrargli, e mostrerolli oltre, quando il potrà menarmi a scola. Ma dimmi se tu sai perché tai crolli die di anzi al monte, e perché tutto ad una parve gridare infine ai suoi piedi molli. Si mediedi mandando per la cruna del mio disio, che pur con la speranza si fece la mia sete e me indigiuna. Quei cominciò Cosa non è che senza ordine senta la religione, della montagna, o che sia fuor d'usanza? Libero e qui da ogni alterazione, di quel che il ciel da sé in sé riceve, esserci puote, e non d'altro cagione. Perché non pioggia, non grando, non neve, non rugiada, non brina, più succade, che la scaletta di tre gradi breve, nuvole spesse non paionnerade, né coruscarne figlia di taumante, che di la cangia sovente contrade. Secco vapor non surge più avante che al sommo di tre gradi che o parlai dove il vicario di Pietro le piante. Trema forse più giù poco o assai, ma per vento che in terra si nasconda non so come quassù non tremo mai. Tremaci quando alcun'anima monda, sente si che surga o che si muova per salir su e dal grido seconda. Della mondizia sul voler fa' prova che è tutto libero a mutar con vento, l'alma sorprende e di volerle giova. Prima vuol ben, ma non lascia il talento che divina giustizia contra voglia, come fu al peccar pone al tormento. E io che son giaciuto a questa doglia, cinquecent'anni e più, por mo' sentì libera volontà, di miglior soglia. Però sentissi il tremoto, e li pii spiriti per lo monte e render lode a quel signor che tosto su l'invii. Così ne disse, però che il si gode, tanto del ber quante grande la sete, non saprei dir quant'è il mi fece prode. E il savio duca O mai veggio la rete, che qui vi impiglia e come si scalappia, perché ci trema e di che congradete. Ora chi fosti, piacciati che io sappia, e perché tanti secoli giaciuto qui se, nelle parole tue mi cappia. Nel tempo che il buon Tito, con l'aiuto del sommo regge, vendicò le fora, onde uscì il sangue per Giuda venduto, col nome che più dura e più onora, ero io di là, rispose quello spirto. Famoso assai, ma non confede ancora. Tanto fu dolce mio vocale spirto, che tolosano se mi trasse Roma, dove mertai le tempie, ornardi mirto. Stazio, la gente ancor di là mi noma, cantai di Teve, poi del gran D'Achille, ma caddi in via con la seconda Soma. Al mio ardor forse me le faville, che mi scaldar della divina fiamma, onde sono allumati più di mille. Delle Neida, dico, la qual manna fumi e fumi nutrice poetando, senz'essa non fermai peso di dramma, e per esser vivuto di là, quando visse Virgilio, assentirei un sole, più che non deggio, al mio uscir di bando. Volser Virgilio a me queste parole, con viso che, tacendo, disse, taci, ma non può tutto la virtù che vuole, che riso e pianto son tanto seguaci, e alla passione di che ciascun si spicca, che me inseguono volerne più veraci. Io pur sorrisi, come l'onca ammicca, perché l'ombra si tacque, e riguardommi negli occhi ove il sembiante più si ficca. E, se tanto labore in bene assommi, disse, perché la tua faccia t'è steso un lampeggiare di riso dimostromi? Or son io d'una parte e d'altra preso, l'una mi fa tacere, l'altra scongiura, che io dica, un dio sospiro e sono inteso dal mio maestro. E, non aver paura, mi dice di parlar, ma parla e digli quel che dimanda con cotanta cura. Oh, un dio, forse che tu ti meravigli, antico spirito, del rider che io fei, ma più d'ammirazione vo che ti pigli. Questi che guida in alto gli occhi miei, è quel virgilio dal quale tu togliesti forza a cantar degli uomini e di dei. Se cagion d'altra al mio rider credesti, lasciala per non vera, ed esser credi quelle parole che di lui dicesti. Già si inchinava ad abbracciarli i piedi al mio dottor, ma relli gli disse, Frate, non far che tu sei ombra e ombra vedi, ed è sorgendo, or puoi la quantità te comprendere dell'amore che a te mi scalda, quando io dismento nostra vanitate, trattando l'ombre come cosa salda.